Cari telespettatori, rieccoci nella nostra consueta striscia di informazione, questa volta però con il CAF della CGIL, CAF Nord-Est. Abbiamo il piacere di essere collegati con Claudio Zaccarin, amministratore delegato CAF Nord-Est. Ben arrivato qui con noi, sempre della CGIL naturalmente. Allora, un attimo che ho l'audio che non si sente. Però, eccola sentite? qua. Adesso la sentiamo Ecco. Bene, perfetto. Saluto tutti i telespettatori. Allora, amministratore, ovviamente. grazie. Facciamo un po' un punto di un tema estremamente importante, di cui adesso si parla un po' meno perché tutto è concentrato naturalmente sulla pandemia, però esiste, c'è, si va verso la fine dell'anno. 110% questo bonus che ha mosso e animato un po' varie parti coinvolte, perché potrebbe muovere seriamente una buona fetta di economia, ma c'è come sempre un male nel nostro paese, sembra molto complesso, di difficile attuazione per la documentazione, per le scartoffie burocratiche che sono richieste, e allora i cittadini chiedono un po' delucidazioni, soprattutto per coloro che a livello individuale, molte volte sono anche proprio pensionati, persone che hanno magari un po' di soldi da parte e dicono ma sì, mi rimetto a posto l'abitazione, e non sono condomini, quindi non possono delegare tutto all'amministratore di condominio. Ci spieghi un attimo di che cosa si tratta, come la vedete anche voi che avete ben le mani dentro la situazione, l'avete studiata? Beh, il decreto è quasi ovvio sia molto complicato per la documentazione, perché per la prima volta non solo lo Stato dà il 100% di garanzia di detrazione al cittadino, dà il 110%, quindi il 10% in più della spesa sostenuta, quindi è evidente che è come fossero soldi, sono interamente soldi pubblici, ed è evidente che una serie di controlli devono essere fatti perché questi soldi pubblici vengano spesi in maniera corretta. Il decreto rilancio ha introdotto appunto il super bonus del 110% nelle spese sostenute per chi effettuerà interventi di isolamento termico, piuttosto che sostituzione degli impianti di climatizzazione invernale o riduzione del rischio sismico nei propri condomini o abitazioni singole. Posso chiederle una cosa a questo punto? Questa cifra che viene... Prego. Le interrompo un attimo perché lei mi ha detto rischio sismico, ma il rischio sismico non rientra in un altro capitolo a sé stante, a prescindere, che magari si cumula con quello del 110% o a prescindere da? No, i due interventi trainanti per tutta un'altra serie di lavori che poi si possono fare sono o l'isolamento termico degli impianti o sono il rischio sismico. Questi sono i due elementi principali di intervento sul 110, sul superbonus. Poi se io faccio questi interventi e rientro dentro la legge del 110, a questo punto posso detrarre nel 110% anche altri interventi che in contemporanea faccio nella mia casa. Ma queste sono le voci principali del superbonus. Quindi riqualificazione energetica agli edifici, recupero del patrimonio edilizio e rischio sismico. Quindi è evidente che su questi dati io poi devo rilevare con i tecnici che la casa singola o nel caso il condominio rientrino dentro questi parametri oggettivi. È evidente che la cosa si può fare in vari modi, nel senso che io posso detrarre la spesa che sostengo nella mia dichiarazione dei redditi in 5 anni, se ho i soldi per pagare l'impresa per fare questi lavori, o posso anche, senza tirar fuori una lira come cittadino, far fare questi lavori e chiedere la cessione del credito presso un istituto bancario da parte dell'impresa. Noi come sindacato CGIL, come piattaforma di CAF, abbiamo costruito una piattaforma che dà la possibilità ai cittadini che facciano questi interventi edilizi nella propria abitazione di avere la garanzia dello sconto in fattura dei lavori, cioè di non tirare fuori neanche una lira e di avere la possibilità che un'impresa faccia i lavori e che sia l'impresa
che chiede a un istituto di credito o assicurativo che gli paghino a nome e per conto del cliente i costi che lei dovrà intraprendere. È evidente che questo circuito diventa una cosa importante di garanzia per il cliente, perché il cittadino, il pensionato, il lavoratore, non andrà a chiedere alla banca i soldi per pagare l'intervento, ma sarà l'impresa che chiede attraverso il nostro sistema agli istituti di credito i soldi per fare quel lavoro a quel cliente. Quindi anche chi non ha una lira di anticipo e non ha soldi per fare gli interventi, può farli comunque, può avere la garanzia di non tirare fuori soldi di propria tasca. Questo è ovviamente rivoluzionario perché può dare la possibilità alle persone comuni che non avrebbero mai fatto altrimenti nessun intervento nella loro casa di poter invece ristrutturare e di poter riqualificare il proprio edificio o la propria abitazione. Voi pensate solo all'esempio, per esempio, di chi abita in condominio, alle liti condominiali per fare un intervento, magari, non so, il cappotto esterno o di rifare il condizionamento, quante liti si fanno fra chi ha i soldi e chi non le ha, ovviamente. In questo caso questa legge dovrebbe teoricamente mettere tutti d'accordo, perché è possibile fare un intervento anche in un condominio di 50 appartamenti, non dovendo chiedere a nessuno dei 50 inquilini in affitto o proprietari di quegli appartamenti di anticipare nessun tipo di spesa, perché è possibile avere la cessione del credito. Perfetto. Allora, ipotizziamo il caso della singola abitazione dove ci stanno anche tantissime persone che hanno una certa età, l'abitazione di una certa datata, anni 70, che fa aria da tutte le parti. Allora, come funziona questo meccanismo anche attraverso la vostra piattaforma? Perché sappiamo che ci deve essere l'impresa che è in grado di accollarsi questa spesa e poi di fare questo tipo di lavoro. Avete delle convenzioni, attuato delle convenzioni con alcune aziende, con associazioni di categoria? Come funziona? Ci spieghi un po' nel dettaglio. Allora, la nostra piattaforma ha già all'interno sia tecnici professionisti, cioè geometri e architetti, che sono quelli che devono fare la prima valutazione tecnica per capire se quell'immobile ha le caratteristiche e quei lavori hanno le caratteristiche per superare le 2 classi energetiche e perciò per avere lo sconto del 110%. Ci sono dentro già imprese edili e fornitori delle imprese edili, e perciò quelli che danno l'isolamento termico nelle case, quelli che fanno gli idraulici, che fanno gli impianti di condizionamento, eccetera. E ci sono dentro degli istituti di credito o assicurativi che possano fare la cessione del credito per il cliente. Tenga conto che le imprese che saranno dentro in piattaforma e che sono dentro in piattaforma sono dentro solo se sono disponibili a fare la cessione del credito. Quindi se un cliente si presenta al nostro CAF e chiede di entrare dentro la piattaforma in maniera gratuita, perché lui non deve pagare nulla, e di far fare i lavori a un'impresa e a un tecnico che sono dentro la piattaforma, lui sa già che quell'azienda che gli farà i lavori a casa è già vincolata da un patto, da una regola, da un contratto che la obbliga ad assumersi il credito di quel lavoro. Dunque il cliente si rivolgerà al CAF, il CAF gli farà il titolo soggettivo e oggettivo per vedere se ha diritto, poi gli farà scegliere dentro la piattaforma tra, se vuole, perché può portarselo anche lui, il suo tecnico di fiducia o la sua impresa di fiducia, e noi le possiamo iscrivere dentro la piattaforma, e attraverso questo sistema lui avrà questa garanzia. Quindi può scegliere l'impresa, può scegliere il tecnico, può anche avere la sua impresa di fiducia, il suo tecnico di fiducia, e noi poterli invitare ad iscriversi alla piattaforma. Può anche utilizzare la piattaforma solo parzialmente per un tecnico o per un'impresa e non per tutto il processo complessivo. Però è evidente che ha un incentivo
anche un'impresa ad essere iscritta nella nostra piattaforma o un professionista, perché naturalmente può non fare solo il lavoro del cliente che lo porta dentro, ma può fare il lavoro anche per tanti altri clienti che poi scelgano quell'impresa per l'attività nella sua casa. Quindi questo è il processo e il percorso. Tutti sono vincolati a rispettare delle regole, perché quello che a noi interessa di più è che il pensionato, il cittadino, non faccia muovere, come diciamo fra noi, una carriola all'interno della propria casa da parte dell'impresa se non si sono chiusi tutti i contratti e se non c'è la garanzia che un istituto di credito si faccia carico di quei costi. Perché altrimenti, ovviamente, se no, è come tutte le altre soluzioni che sono al di fuori della piattaforma e che sono libere nel mercato, che sono oggi disponibili, che si va in banca o in qualche altra parte e praticamente ti fanno un prestito. Chiaro. Però io le interrompo un secondo. E se qualcosa va storto, sì, chi esatto. paga? Bravo. Allora perché le chiedo questo. Se tu chiedi alla banca, prego. Le chiedo questo. Se tu chiedi a qualcun altro di prestarti i soldi, e compreso le banche, che oggi i soldi in prestito per questa cosa le danno, se viene fuori che mancano documenti o che non c'è il diritto al 110, non li chiedono alla banca indietro, l'Agenzia delle Entrate li chiede al contribuente. E quindi questo è un rischio che noi invece escludiamo attraverso il nostro sistema. Perfetto. Allora, fase 1 a cui lei ha accennato, valutazioni tecniche per vedere se si possono fare i lavori e quindi ci sarebbe miglioramento delle due classi energetiche. Qualora non si rientrasse, questa valutazione tecnica da chi viene pagata? Allora, una prima prevalutazione è gratuita. Ah, la prevalutazione è gratuita. Poi se la prima prevalutazione, che valuta naturalmente tutta una serie di parametri, allora senza andare nei comuni a prendere i progetti, le concessioni edilizie, eccetera, ma prima si fa una prima valutazione generica e gratuita. Se la prima valutazione va bene e teoricamente c'è il diritto, allora i tecnici incominciano a preparare tutta la documentazione. E lì il cittadino darà un acconto che concorderà con il tecnico, un acconto per i lavori, perché metti caso che poi si scopra che non è vero che quell'immobile è in affitto o la proprietà non è solo di quella persona, cioè ci sono delle difficoltà, è evidente che il tecnico per il suo lavoro andrà pagato. Se invece, come avverrà nel 99% dei casi, quello che dice il cliente è vero e la documentazione è in regola ed è corretta, quella fattura che farà il geometra o l'architetto per il cliente andrà scontata nel 110% e quando verrà pagato dalla banca il 110%, gli verrà restituito l'acconto al cliente, quindi il cliente pagherà zero. L'asseverazione terminale, quindi la valutazione della crescita delle due classi di merito, qualora questa, nonostante i lavori fatti per N ragioni, non avesse l'esito desiderato, cosa succede? Succede che quella fattura viene pagata dal cliente perché ha fatto fare tutta una serie di esami al tecnico che poi hanno rivelato che la documentazione non è corretta. Per esempio, se io voglio fare un lavoro del 110% a casa mia e non ho le concessioni edilizie a posto, o dell'abusivismo, o qualcosa, è evidente che se non metto a posto quella cosa avrò difficoltà ad avere le carte in regola, per esempio. Certo. Ma questo il cliente ce lo deve dire prima, non è che può dire io ho tutto a posto e poi scopriamo che invece i documenti non sono a posto. Perfetto, c'è un'assicurazione qualora, perché dopo magari le persone fanno fare tutti i lavori e poi alla fine si ritrovano nelle peste di dover restituire 30.000, 50, 100.000 euro che non hanno? Beh, in questo caso l'assicurazione riguarda solo i professionisti, perché il cliente, ripeto, incomincerà i lavori e gli verranno finanziati all'impresa solo quando sia il geometra o l'architetto e il CAF avranno detto che tutta la documentazione è a posto
avremmo inviato come CAF tutto all'Agenzia delle Entrate e l'Agenzia delle Entrate ci avrà risposto che va tutto bene. A quel punto e solo a quel punto, quando l'Agenzia delle Entrate ci ha detto tutta la documentazione è regolare, potranno partire i lavori e il finanziamento. Quindi non c'è un rischio da parte del cliente. Ottimo, siamo in chiusura, amministratore. Qual è, lei mi ha parlato di questa piattaforma, quale sarebbe, come la si trova? La piattaforma si chiama Rilancio Italia e si trova nel sito www.rilancioitalia.it. Ancora non è operativa al 100% perché stiamo ancora aspettando alcune modifiche da parte del Parlamento sul 110% perché ancora alcune regole non si sono perfezionate e ci saranno ancora delle modifiche, in particolare sulle proroghe, come avrete sentito, perché per adesso il decreto parla del 31 luglio 2021 in particolare, ma già si parla con Recovery Fund di portare a 3, 4, 5 anni o addirittura di rendere strutturale il 110%, quindi è evidente che è in progress. Per adesso possiamo caricare i clienti, possiamo caricare i professionisti. Le imprese piano piano si caricheranno, noi pensiamo di essere pronti per il mese di metà dicembre e partire nel 2021 a tutta lei con questa piattaforma, con le persone, abbiamo già centinaia di persone che ci hanno chiesto l'appuntamento per poter fare le prime analisi sul 110. Benissimo, noi siamo in chiusura. È operativa solo nel Veneto o in tutta Italia? Questa è operativa in tutte le regioni italiane. Ottimo, allora www.rilancioitalia.it, la piattaforma del CAF CGL, possiamo dire che sono solo adesso, per attivare tutta la procedura. Naturalmente lei ci aggiornerà quando diventa effettivamente operativa in modo da dare il via ufficiale, intanto potete curiosare e dare un'occhiata, vero? Perfetto. Grazie molte, buon lavoro, so che ne avete anche tanto da fare, grazie a voi telespettatori, quindi www.rilancioitalia.it per il bonus 110%. Noi ci vediamo dopo la pubblicità, continua la nostra trasmissione con altri approfondimenti, altre interviste. Grazie. Salute.